Il tempo Il tuono La grandine Nuvoloso Freddo Caldo Secco Ventoso La temperatura Wendu Fagradi Úmido 潮湿的 La pioggia 雨 La nebbia 雾 La nuvola 雲 L'arcobaleno 彩虹 La gelata 霜 La neve 雪 雪 Il ghiaccio 冰 Il jello 冬 寒冷 Il monzone 季風 L'uragano L'uragano 颜風 暴風 L'inondazione 洪水 洪水 soleggiato 阳光 充沛的 Il tornato 龙卷風 Il vento 風 La tempesta 暴風 雨 暴風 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 暴風